Vado? Sì. Ve lo dicevo così non ci dimentichiamo. Eh, leggerò un po' più piano che prendo un po' di qua, un po' di là. Un po' di là, un po' di qua. Un po' di là, un po' di qua. Ah, ha, ha! Oh, that's hot! That's hot! Stavo aspettando! Stavo spettando lui. Stavo spettando lui. Stavo spettando lui. Stavo spettando lui. Sì. ora attacca l'abbia non parlo no? tanto per dire delle cazzate, è meglio se sto zitto non parlo no?